Oggi la giornata mondiale della Hoy, famiglia. la Jornada Mundial de la Per le Familia, famiglie, perché cresca nelle rezamos famiglie por lo las spirito del familias Signore, para que spirito di crezca amore, di el amor, rispetto, di el libertà. respeto y la libertad. L'agnello immolato è degno di ricevere Digno es el potenza e Cordero ricchezza, degollado de e recibir el sapienza e poder, la forza e onore. riqueza, la sabiduría, la Alleluia. fuerza y el dolor. Aleluya. Nel libro degli Atti degli Apostoli, El libro de los Actos de los Apóstoles, allí vemos que la nei iglesia tempi di pace, al spesso principio tante volte habían tiempos la de Chiesa paz, cresceva in pace, nello la spirito del iglesia Signore, crecía en di paz, pace. la palabra del Señor se Anche c'erano difundía, tempi di tiempos de paz. persecuzione, También cominciando habían dalla tiempos persecuzione de a persecución, Stefano, comenzando por la persecución a Esteban. Paolo, il persecutore, convertito, anche poi lui Después Pablo, tempi di pace, perseguidor, tempi di persecuzione, arrepentido, e es anche decir, c'erano tiempos de paz y tempi di tiempos turbamento. de persecución, tiempos de Questo turbación. è l'argomento della prima lettura di oggi. Este es el Un argumento tempo de di la turbamento. primera lectura de Abbiamo hoy, un saputo che tiempo alcuni di noi, de turbación. scrivono gli apostoli, ai cristiani Hemos che escuchado, escriben los sono apóstoles, venuti dal paganesimo. Abbiamo que saputo che alcuni di algunos noi, ai quali de non avevamo dato nosotros, nessun a incarico, quienes sono no les venuti a habíamos turbarvi, dado ningún turbarvi encargo, los han con alborotado discorsi con come sus sconforti palabras, spirituali. desconcertando sus ánimos. Cosa era successo? ¿Qué había Questi pasado? cristiani che provenivano dai Estos pagani cristianos que provenían de los paganos avevano creduto in Gesù Cristo, habían creído en Jesucristo, ricevuto il battesimo, habían recibido erano el felici, avevano bautismo ricevuto lo Spirito Santo. y Dal estaban paganesimo felices, al habían cristianesimo, recibido el Espíritu senza Santo del alcuna paganismo tappa intermedia. al cristianismo, sin ninguna Invece etapa questi intermedia. che si chiamano En i cambio, giudaizzanti, estos que se llaman sostenevano che non si poteva los fare così. judaizantes, Se uno era pagano, prima doveva farsi ebreo, un buon giudeo, pensaban farsi que cristiano. primero se tenía que ser un buen judío y luego ser un buen cristiano. E poi questi cristiani non capivano questo, guarda, come noi siamo Estos cristiani di seconda no classe, non si entendía, può o sea que passare nosotros somos dal paganesimo cristianos direttamente al de cristianesimo. segunda clase, es decir, que no podemos pasar Non del è che la paganismo al resurrezione di cristianismo Cristo ha directamente. sciolto l'antica legge e l'ha portata No a una es pienezza più que grande ancora. Jesús ha llevado Erano turbati el in tante cristianismo a discussioni fra una loro, no? plenitud. E quelli che volevano questo erano gente che Ellos se con dieron cuenta argomenti que pastorali, personas argomenti que con argumentos teologici, pastorales, qualcuno teológicos, morali, sostenevano incluso che si morales, doveva fare quel sostenían passo que se tenía que così. hacer los pasos así. Questo metteva in discussione Y esto ponía en discusión la libertà dello la Spirito libertad Santo, del Espíritu Santo, anche la gratuità la, della grati- resurrezione di Cristo la e della gratuidad grazia. de la gracia de Cristo. Erano metodici Eran metódicos e anche rigidi. y también rígidos. Di questi De estos, Gesù Jesús aveva detto había ai suoi dicho maestri, no? Dai dottori della legge, de sus guarda voi maestros y doctores che de la percorrete iglesia, cielo e mare per fare il cuidado, proselito. que recorren
cielo trovato. y mar para hacer proselitismo. Y cuando logran encontrar, Più o meno così los hacen. dice Gesù nel capitolo 23 di Matteo. Questa gente che era ideologica, Esta gente que era più ideológica, che dogmatica, era ideologica. más que Avevano dogmática, ridotto ideológica, la legge, habían reducido il la dogma ley, a el un'ideologia. dogma, a una Si deve fare ideología. questo, e Se questo, e tiene que hacer esto, una esto, lo religione di otro. prescrizione. Una religión de In cui questo prescripciones. toglievano Y con la esto libertà dello quitaban spirito. la libertad del espíritu. E la gente che lo seguiva La gente que lo era gente seguía rigida, era gente gente che rígida, non si sentiva gente que adagio, no se sentía, non no conosceva se la gioia sentía del Vangelo, tranquilo, la no perfezione sentía la alegría del Evangelio, della strada per seguire Gesù la era la perfección rigidità. del camino Si deve fare para questo, seguir a questo, Jesús questo, era questo. rígida, seguir y hacer esto, esto y esto. Questa gente, Esta gente, questi dottori, estos doctores, manipulaban las conciencias de los fieles e li facevano diventare y o los rigidi hacían o se convertirse ne en andavano. rígidos o se tenían que ir. Per questo Por esto, io mi ripeto e tante volte dico yo me repito che la tantas veces, rigidità digo non è del que buon la spirito. rigidez no es de un Che buen mette in questione espíritu, la gratuità porque della cuestiona redenzione, la gratuità gratuidad de la della redención, resurrezione la di Cristo. gratuidad de la resurrección de Cristo. E questa non è una cosa vecchia. Esto no es algo viejo. Durante la storia della Chiesa, Durante la historia de la si è Iglesia, ripetuto, esto no? se ha Pensiamo ai repetido. pelagiani, Pensemos a los pelagianos, questi rigidi, famosi. estos rígidos, E anche famosos. nei tempi nostri Y también en nuestros abbiamo tiempos visto hemos alcune visto organizzazioni a apostoliche algunas organizaciones sembravano apostólicas proprio que ben parecían organizzate, che muy bien lavoravano bene, organizadas, que trabajaban tutti bien, rigidi, pero tutti muy rígidos, uguali todos uno muy all'altro. rígidos, iguales unos a otros. Y Abbiamo después saputo hemos della sabido corruzione che c'era que dentro, allí anche nei dentro fondatori, había mucha corrupción, incluso en sus dove fundadores. rigidità non c'è lo spirito di Donde Dio, hay rigidez perché lo no spirito está di Dio è el libertà. Espíritu de Dios, porque Questa el gente Espíritu de volevano Dios es farlo libertad. diventare, togliendo la libertà. Estos Lo querían spirito di Dio è quitar la gratuità libertad del Espíritu de Dios y la della gratuidad redenzione. de la redención. Per essere giustificati tu devi fare Para questo, ser questo, justificados, tú tienes que hacer esto, aquello. La giustificazione è La, gratuita. la justificación es La morte e gratuita. la resurrezione di Cristo è La muerte gratuita. y la resurrección de Cristo es gratuita, no se paga, no se compra, es un don. Fare questo. È bella Y la estos strada, no? querían hacer Gli eso. apostoli si riuniscono in questo Los concilio apóstoles y al fin se reúnen en este consejo y al scrive una final lettera, comincia escriben così. esa Faccio bene, lettera, infatti, esa allo carta Spirito Santo que e a noi dice así: di non imporvi altro obbligo. E metto questi obblighi più morali di buon senso, no? y les dicen, hemos decidido, el Espíritu Santo y nosotros, no imponerles más cargas que las indispensables, Astenersi que se abstengan de carne sacrificada a los ídolos, de sangre, etc. E alla fine, Y al final, quando questi cristiani cuando che estos erano cristianos turbati que estaban turbados y alterados, riuniti in assemblea, reunidos en hanno asamblea, ricevuto la recibieron lettera, e esta quando l'ebbero carta letta, si rallegrarono y per cuando la l'incoraggiamento che leyeron infondeva. se alegraron mucho por aquellas palabras Lo spirito alentadoras. della rigidità sempre ti porta al turbamento.
Ma questo l'ho de- fatto bene, non l'ho fatto bene, allo scrupolo. Questo pane bene. Lo spirito della libertà evangelica ti porta del espíritu turbado al proprio questo che Gesù espíritu ha fatto con la sua resurrezione. La alegre. gioia. Y es esto lo que ha hecho Il rapporto Jesucristo con con Gesù su non è un rapporto resurrección, così, la di fare alegría. due cose. No Io es una faccio questo e relación tu me dai questo. así. Un Yo rapporto hago così esto y tú me das esto. commerciale. No, esto pareciera como si fuese un Señor comercial. En cambio, no, es un Señor gratuito, Gesù coi discepoli. como hizo Jesús con los discípulos. Ustedes son mis amigos, Non vi chiamo servi, pero no los vi llamo chiamo siervos, amici. los llamo amigos. Non voi avete scelto me, Ustedes no me han elegido, yo los he elegido. Esta es la chiediamo al gratuidad. Signore che ci aiuti. Pidamos al Señor que nos ayude a discernir los Gratità evangelica frutos de la dei frutti gratuidad evangélica, della rigidità de los frutos non evangelica. E che ci liberi de la gratitud y no de la rigidez, di y coloro que nos mettono libere de la la fede, turbación de la fede aquellos que sotto nos le quieren prescrizioni poner la fe tassistiche, bajo le prescrizioni prescripciones che non hanno que no senso. tienen sentido. Mi riferisco Me a refiero prescrizioni che non hanno senso, a estas prescripciones que no tienen sentido, no a los mandamientos. che ci liberi di questo spirito Que nos libere de este espíritu de che rigidez toglie la que libertà. que te quita la libertad.